Preghiera della Sera O Signore, mostrami al termine di questa giornata il Tuo volto. Strappami dall'effimero di cui mi sono circondato. Concedimi di vedere ciò che è vero eternamente. Tu che tornerai nella gloria, che metterai alla prova me e le mie azioni, che ci hai creati tutti per conoscere la pienezza del Tuo amore. Amen.